Vi proponiamo questo appartamento in zona strategica, al terzo piano di una palazzina esternamente ristrutturata, all'inizio di via Tirino, a soli 800 metri dal nuovo tribunale di Pescara. Top Rem, per vendere o trovare casa. Questo ampio e comodo appartamento, pronto all'uso, si compone di ingresso, un luminoso soggiorno, la cucina abitabile, 2 ampie camere matrimoniali, un bagno e un utilissimo ripostiglio. Dispone, inoltre, di un balcone abitabile e gode di doppio affaccio. Nel prezzo è compreso tutto l'arredo, come da foto, il tutto acquistato recentemente e quindi pari al nuovo. Questa e altre migliaia di proposte immobiliari su www.topre.it. Per vendere o comprare casa, affidati ai migliori professionisti del settore. Top Re, agenzie immobiliari in rete.